Una strada si diforta nel deserto, l'Axos. La strada su cui viaggi John Anderton è quella mia percorsa. Assicurati che... Non perdere, non potrai mai dimenticare. Ehi, John Anderton, scappa via da qui. Buongiorno, John Anderton. Avresti proprio bisogno di una Guinness adesso. Ogni giorno passerai con noi, sarò un giorno in più in paradiso. Ti serve una vacanza? Buonasera, John Anderton. Stacca la spina, John Anderton, dimentica i tuoi guai.